Le ombre vagano, preparo in arrivo, ricarico, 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 piazzo la sentinella, muro alzato, ricarico, ho la spike, spike a terra in B, non ho cariche. Heaven, heaven, someone's heaven. I'm gonna smoke it. Watch my left, please. I'm gonna blanch. Man, I can't do much there. Adio. Ricarico. Vi troverò. Manca un solo nemico. Così non si rialza. Ultimo giocatore rimasto. Catterra in B. Tutto pronto. Teletrasporto pronto. La paura cieca. Nemico avvistato in B. Nemico avvistato al centro. Nemico avvistate. I can't leave chat. Catterra in Bo Teletrasporto some, chanbro on 306. Trailingo sean n pit ur nagas Paso huip- Nowanie kugussano. D bizzure 154. T об injured 107. 30 secondi rimasto No, no E? Io, io, dirbi, dirbi Ecco qualcuno Perfetto Spike piazzata Terminus, teletrasporto pronto E scusemo Ci vediamo Sparisci Manca un solo nemico Accidenti, miserro Save or buff, chamber Hola, Spike Pardon, monsieur Qui Via, via, via Le ombre vagano E cosa stanno in A? Uno marcato Sparo in campo Granata Ne abbiamo trovato uno Sono sulle vostre trance Spike a terra in A Ci sono due Sky No Un Brutta mossa Manca un solo nemico Spike a centro Sparo in arrivo Nemico al centro Spike a terra in B Le ombre vagano Preparatevi a Sparo in arrivo Spike a terra in C Sparo in B mi privo di visione manca un solo nemico riparo in arrivo riparo in arrivo sparisci muori manca un solo nemico ma scordatelo troppo la distrutta ultimo giocatore rimasto last one qui è un buon spike a terra in alto ho la spike spike a terra in alto push in a addio ho preso qualcuno 1 a shot qui phoenix is left manca un solo nemico ultimo giocatore rimasto spike a terra in a tutto tutto pronto manca un solo nemico le trasporto ci vediamo ti conviene scappare sparisci ultimo giocatore rimasto sparisci sparisci sparisci